Buon pomeriggio a tutti amici, qui ai piedi del Monte Copano, la gara che chiude il girone di andata del campionato di eccellenza girone A per San Vito Lo Capo e Unitas Sciacca. Un saluto qui da Gabriele Rispetta, sicuramente una cornice di pubblico spettacolare, il tempo un po' meno, sicuramente oggi avremo qualche difficoltà dal punto di vista climatico, ma per il resto stiamo parlando di un match che ci terrà incollati allo schermo per tutta la durata del pomeriggio sanvitese, che oggi ci coglie impreparati con questa pioggia che sta lambendo il territorio. Un saluto quindi qui da Gabriele Rispetto, andiamo con la lettura delle formazioni. San Vito che oggi schiera in porta Sandu, il tempo intensifica il vento, la sua potenza. Delle formazioni, così come dicevo poco fa, in porta Sandu per il San Vito, quella con Mare, Turecchi e Fuendiaie dietro, D'Amico e Mustaccia a centrocampo, tre quarti affiato a Tarantino, Bulades e Sadotti, punta unica Guaiana, pochi cambi per Mister Colombo, una situazione complicatissima. Adesso invece parliamo dello Sciacca, neofinalista per la seconda volta consecutiva della finale di Coppa Italia Eccellenza. Ci sarà anche la formazione di Mister Bruccoleri, che oggi schiera in porta Elesai, dietro Moser, Scalia, Pierce e Rallo, centrocampo con Licata, Tirone e Garufo. Davanti in questo momento troviamo Pisciotta, Mangiaracina e Teliz, che però retrocede, quindi probabilmente farà il quarto a centrocampo. Tutto pronto per cominciare. No, a sinistra i tifosi dello Sciacca, a destra quelli del San Vito. Partita, la gara qui al Comunale, 0-0. Lo stesso risultato che è maturato al termine della gara tra Partinica Audace e Sciacca qualche giorno fa. C'è un po' la fatica anche di quell'impegno, però la felicità di aver raggiunto un importante obiettivo, che è quello di confermare la propria presenza nella finale della Coppa regionale, che si giocherà proprio a Gurnera. La gara oggi, lui che ha percorso gli ultimi mesi della passata stagione proprio in maglia San Vito. Ora il pallone è ripreso in un primo momento dal club di Mister Colom, ancora con D'Amico, che ha preso il posto di Giorgio lì al centrocampo. Giorgio che è passato proprio al Partinica Audace, lo sa benissimo lo Sciacca, che vi ha giocato contro qualche giorno fa.
Moser. Tira palla e favorisce D'Amico. Fermato qui Bulades e allora ancora Garufo dietro per Elesai. Rischiando qualcosa, da lontano il portiere albanese e quindi pallone per il San Vito. Ancora con Bulades che può giocare, c'è D'Amico al centro dell'area di rigore che però viene rimontato, allora Piscio può controllare il numero 29 atterrato in classe 2007 dalla spinta di Ndiaye, fallo e calcio di punizione per il club ospite per l'Unitas Sciacca, segnato dal direttore di gara il signor Matteo della Porta della sezione di Benevento. Assistente invece il signor Parone e il signor Leone, sono siciliani. Una gara condizionata che sarà sicuramente condizionata da questo tempo, dal vento e dall'acqua che raramente comunque c'è avuta quest'anno a San Vito. Ci eravamo andati vicini alla gara contro il San Giorgio Piana, poi alla fine è caduta solamente nella tarda serata. Oggi però non sta risparmiando la squadra di Mister Colombo e neanche lo Sciacca, che però comunque può giocare sul sintetico del Comunale di San Vito. È sicuramente una cosa importante per le qualità che ha a disposizione la squadra di Mister Bruccoleri, che abbiamo raccontato proprio qualche giorno fa, accedere nuovamente alla finale di Coppa Italia Eccellenza. Ora pallone buono per Mustaccia che può girare per Sadotti, molto arretrato per ora. Allora ancora gioca Tarantino, pallone per Mustaccia, gira Mustaccia, Ndiaye per Ture che può girare. Mustaccia ha provato a girare qua Iana, pallone che sto ripreso subito dallo Sciacca che ora può girare lì dietro. Stoppa il pallone Tirone che ha giocato assieme a Ligata alle spalle di Mangiaracina qualche giorno fa, oggi invece è più chiamato al suo solito compito da centrocampista. Adesso apre il campo lo Sciacca a cercare da parte dello scacchiere Moser, che però è stato preso in controtempo a questo lancio di Garufo, rimessa per il San Vito. Quinto di gioco, riprende palla Garufo, la mantiene anche in campo e poi ottiene la rimessa su questo ultimo tocco da parte di Tarantino. Non è per Alex Scalia, non era titolare qualche giorno fa, lo è oggi. Può andare adesso a battere questa rimessa, va proprio Scalia, riprende palla Tarantino, può correre quindi San Vito, c'è Mustaccia con Guaiana che cercava di sciorinare nuovamente la corsa di Tarantino. Adesso pallone un'altra volta per lo Sciacca, può girare da parte della propria metà campo, imperterrito il vento. Adesso occhio a Pisciotta, Ndiaye manda lontano, pallone per Scalia, fermato Scalia da questo passaggio impreciso per Moser, a terra ancora Ndiaye. Vento davvero insostenibile in queste prime battute di gara, speriamo possa arrestarsi. Non è una novità il vento, certo che oggi c'è anche la pioggia e un pochettino più di fresco portato appunto dalle condizioni climatiche che non sono preferenziali anche per il gioco che vuole fare il San Vito, tantomeno quello dello Sciacca che è molto tecnico e a volte necessita anche di questi lanci lunghi. L'abbiamo visto poco fa con Garufo che aveva provato a cercare a destra Moser
Adesso pallone a sinistra in realtà con lo stesso Garufo che va lontano a cercare Pisciotta e Mangiaracina. La riprende Sandu senza particolari problemi. Infortunato Rusconi, per ora gioca il portiere di origine rumena. Andrà lontano con il sinistro, pallone che prende uno strano effetto. Essere dello Sciacca. La compare. Sbaglia questo passaggio verso Sadotti con Mustaccia e allora rimessa per lo Sciacca con Alex Scalia un'altra volta a battere lì l'arco a destra. Pallone che ha preso uno stranissimo effetto, l'avete visto anche voi. Mangiaracina può andare, cambia gioco per Deliz che appoggia a sinistra. Licata, guarda Deliz, pallone che è ripreso da Sandu. Per Touré, appoggia a destra Touré. Alla fine arriva dalle parti di Guaiana questo pallone, immette per Bulades, anche lui Bulades, le giocate di Bulades, insiste Bulades fermato in calcio d'angolo. Stoppa in qualche modo Scalia, poi viene atterrato qui un giocatore dello Sciacca, lo stacco di Ndiaye che termina però fuori alla porta di Elesai, stoppato da un difensore dello Sciacca. Sento c'è un problema per Luciano Pierce. Elesai batte corto proprio per Pierce, siamo in causa l'arrivo di Tirone, poi non controlla bene Scalia, rimessa ancora per il San Vito che rimane avanti, c'è la carica da parte dei tifosi di casa, adesso ancora con questo passaggio a cercare Chieffo che recupera Tarantino, non riesce a passare rispetto a Scalia, ma rimessa ancora per il San Vito. Sadotti con il pallone da cedere al proprio compagno più vicino, ancora Sadotti non controlla bene questo pallone, se lo trascina fuori, rimessa per lo Sciacca, decimo gioco in questo match che chiude il girone di andata del campionato di eccellenza, girone A. Garufo, Scalia. Tirone ha pronto la giocata, viene bloccato ancora San Vito, ancora con Sadotti. Del San Vito stavolta, anzi non c'è deviazione, palla per Sadotti. Cerca davanti Guaiana, Tarantino.
Tarantino, bloccò Tarantino, tirone. Questo rilancio dove c'è sempre Ndiaye più vicino, più destro di tutti, c'è poi posizione di fuori gioco qui da parte di Guaiana di rientro, calcio di punizione per lo Sciacca già battuto, rilancio ancora per Moser a cercare Mangiaracina, gira Teliz, spunta Scalia a correggere questo pallone impreciso, ancora Scalia va verso la lunetta, lotta Pisciotta, arriva dalle parti di Moser questo pallone, ancora Moser, insiste, cross al centro, lo stacco da pochissimi passi, ancora pallone buono per Licata che non controlla subito, ottimo questo break dello Sciacca, va adesso Teliz in mezzo a due, pallone per Guaiana, può andare quindi il San Vito, ma il rischio corso qui non è stato indifferente con la capocciata di Pisciotta. Primo vero break odierno, questa giocata di Pisciotta, molto giovane, classe 2007, oggi è lui l'attaccante scelto per dare il cambio a Retucci, convocato ma non in distinta. Occhio ancora al pallone per Guaiana, cercare lontano Bulades, la stoppa in primo momento il numero 8 Tarantino, pardon, D'Amico, c'era anche Tarantino nei pressi del pallone. Adesso ancora una volta Garufo può andare dietro. Moser si sovrappone bene Tirone, occhio a lui, Tirone sempre per Moser, pallone bloccato, Sciacca però in palla. Angolo per lo Sciacca, quindi che arriva al centro, esce il San Vito, ancora pallone buono però per il sinistro di Rallo, vicino al gol del vantaggio, un'altra volta lo Sciacca con Rallo. Anche i cori, lo Sciacca, San Vito, entrambi non hanno un bel rapporto con i tifosi folgorini e quindi si trovano bene oggi qua al campo comunale, se non fosse ovviamente per questo clima. Sadotti ancora dietro per Touré, appoggia Chieffo a Ndiaye, in questo momento mi sembra proprio Chieffo più avanti, Touré e Ndiaye i due centrali, con Sadotti a fare l'esterna a sinistra e Chieffo appunto va a fare il centrocampista centrale assieme a Mustaccia e una traccia di Mustaccia, che è molto probabile che sia così. 15esimo, ancora Scalia a cercare Moser, pallone che potrebbe diventare buono per Mangiaracina che è stato colpito, tutto regolare, può andare per il San Vito ancora con Tarantino, può andare lui, Tarantino è in aria, aspetta il rinforzo, Tarantino rientra sul destro, pallone che passa e arriva Touré che insiste, ancora Bulades, pallone che prende il palo, ancora buono e poi arriva Touré che colpisce, un'altra volta Garufo, assedio San Vito in questa ultima parte di azione, palo di Bulades da posizione impossibile. Adesso ancora Sciacca ha rischiato qui l'Unitas, pallone giocabile per Tarantino a sinistra, poi per Bulades a destra, stava per diventare nocivo per Resai e compagni. Adesso Sadotti, Ndiaye che fa terra dolorante, chiede un attimo di pausa e lo ottiene. Problemi per Lucas Chieffo.
ricordiamo che oltre a questa gara abbiamo ovviamente altre partite in programma, sempre il nostro canale Sport Easily. Non so se là il tempo è migliore, però comunque spizzate, andate in giro verso la nostra pagina YouTube per vedere le partite che sono attualmente in corso per questo gong finale del girone di andata del campionato di eccellenza. Siamo arrivati al Giro di Boa, dopo questa settimana ci sarà appunto la pausa natalizia e poi si riprende subito dopo l'inizio del 2026 con le gare di sabato 3 e domenica 4 gennaio dell'anno 21. Intanto pallone che arriva adesso dalle parti di Pulades, dopo lo stacco anche di Guayana. Pulades può correre, viene fermato, Elesai è più lesto, ritorna però da Guayana che non controlla subito e il pallone diventa buono per Licata con Telic che è tornato a fare il medianaccio, mentre Licata adesso torna esterno dopo la gara di mercoledì. Adesso pallone ripreso un'altra volta bene dal San Vito e quindi ancora una volta può giocare Sadotti. Sandu ancora per Garufo, la stoppa praticamente con la schiena la Commare e allora sempre Telic non è che torna dietro, non riesce a salire in questo momento lo Sciacca, anche se è diventato pericoloso più volte nel corso del primo tempo. La Scalia stoppa il pallone solamente per un attimo, il San Vito, c'è Telic. Scalia si propone Moser, pallone per Pisciotta che se ne va in qualche modo. Pisciotta ancora potrebbe girare, non lo fa, voleva il pallone Garufo, lo tiene nuovo Scalia che comunque ha un buon piede, infatti trova davanti a lui Tirone tra le linee, va lontano Tirone a cercare Moser, spunta Ndiaye, rimessa per lo Sciacca. Rimessa con le mani per i neroverdi, arriverà adesso Telic a battere questo momento, questo rilancio con le mani, questa touche pericolosa comunque per quanto riguarda il San Vito. Un'occasione per lo Sciacca ancora con Telic che va con le mani, lunga gittata, esce Ndiaye, ma c'è ancora la possibilità per i neroverdi con Scalia che rimette questo destro al centro. Telic è in posizione di fuorigioco segnalata dal signor Leone, calcio di punizione per il San Vito Lo Capo. 0-0 al 20°, accese anche le luci del comunale ai piedi del Monte Cofano. San Vito che può andare lontano adesso con la corsa di D'Amico, al contrario a ricevere il pallone di Ndiaye, sbaglia però D'Amico, ancora il numero 8 a riprendere questo pallone dopo averlo perso in prima battuta. C'è comunque Pierce che va a cercare davanti a tutti Pisciotta, Garufo, Telic prova a controllare, lo fa adesso, pallone stranissimo che viene ripreso da Lacomare, c'è sempre Garufo, lotta Telic con Pulades, duello dal sapore latinoamericano. Adesso ancora pallone dietro front per il San Vito con Lacomare che trova largo a sinistra rispetto alla sua posizione il numero 5 Chefo, a terra Pulades, si lamenta il San Vito, nulla da segnalare per il direttore di gara con questo pallone che viene stoppato adesso da Licata. Arriva Telic, va lontano Telic, forse un po' troppo, Sandu fa scorrere questo pallone, aveva provato a uscire in anticipo, poi alla fine ha preso un effetto strano, è quello che un po' stiamo dicendo dall'inizio gara, il vento che sta distinguendo questa partita, l'acqua pesante che sta cadendo qui a San Vito, sta ovviamente facendo da padrone oltre questo rilancio, cercare un'altra volta la corsa di Arantino, chiude bene Scalia e Lesai, evita anche la potenziale rimessa al fondo con le mani, va lontano, pallone che quasi torna in area di rigore dopo aver lanciato fuori da parte di Lesai e adesso ancora palla per lo Sciacca con Cheffo che va lontano, la stoppa però D'Amico, prova a farsi vedere nuovamente il San
Sambito dopo il palo di Bulades, che forse è l'unica vera occasione di questo primo tempo per i padroni di casa. Colpito qua Tarantino, non c'è niente, può andare quindi Moser, largo a destra, ancora Moser a cercare Mangiaracina per Tirone, tutto fermo perché c'è Tarantino a terra, colpito alla nuca il numero 11, quindi proprio per questo motivo viene fermato il gioco. 22esimo in corso, siamo praticamente alla metà di questo primo tempo. Sambito 0, Sciacca 0, ancora nessun gol, ma tante emozioni, un modo per il Sambito, due grandi occasioni per lo Sciacca, magari delle squadre che si rispettano e che soprattutto sanno valere, sono consci del proprio valore, di quello della formazione che oggi è contrapposta. Lamentele da parte del pubblico di Sambito per questo fallo non segnalato su Tarantino. Per il signor Della Porta però sarà semplicemente una palla scodellata per Scalia, che ha già girato, la può riprendere quindi il numero 5 Luciano Pierce. Corre Pierce, fermato Pierce, allora può andare ancora una volta il Sambito con D'Amico che corre lì a destra, D'Amico a cercare Bulades, pallone però troppo lungo e Lesai e anche fa valere qui l'esperienza, e allora pallone per Garufo, posto di esperienza da vendere, sbaglia però qui Garufo, riprende palla Tarantino, la prima giocata può andare semplice, ancora Tarantino, insiste lui, pallone per Bulades, largo a destra, Sambito va lontano, a cercare davanti qualcuno, qualcosa che non è necessario. Riprende il pallone. Scalia. Ripresa adesso dal Sambito. Solamente per un attimo. Per Disciotta all'esterna a cercare Moser, può correre lo Sciacca, largo a destra con Moser che rientra, aspetta lì vicino a lui Garufo che però sceglie di aspettare a sua volta, andare da Scalia, allora continua il giro palla nero-verde, rilancio a cercare Garufo, palla alta, non è la soluzione migliore oggi ma comunque riesce ad arrivare il pallone al numero 4 che ha seguito subito Moser. Provato anche Tarantino andare Scalia, la stoppa Pierce e poi torna dietro a sua volta a cercare Elisai, ancora Elisai, lancio lunghissimo, lotta Bisciotta a terra male in Biaglie, gioca però lo Sciacca ancora con Moser, larga a destra Moser per l'inserimento di Mangiaracina, calcio d'angolo per lo Sciacca. Attendiamo la battuta dello Sciacca con Licata. Va adesso il capitano, pallone al centro, lo stacco e poi la può stoppare Garufo, gira il 4, bloccato e poi ripartire contro piede di Mustaccia che prova addirittura dalla sua metà campo, pallone che termina però fuori con Elisai che tira un sospiro di sollievo.
provato qui il Jolly. Mustaccia ha questi colpi. Aveva visto le 6 fuori dai pali. Fatto bene. Adesso Pisciotta. Prende palla Garufo e Elesai a cercare un'altra volta il pallone per Deliz. Pisciotta a vuoto e quindi Touré ancora con D'Amico per Pulades che viene però mangiato dal suo avversario che è Angelo Rallo. Palla San Vito, scambiano Guaiana e Pulades, ancora il numero 7 aspetta, ci sono 2 palloni in campo, momento di confusione sul terreno di gioco. 28esimo, 0-0 ancora tra San Vito e Giacca. Per i neroverdi, un attimo di comprensione, alla fine potrà giocare l'Unitas con Scalia, cercare Mangiaracina che fa da pivot ma viene bloccato, ancora Scalia, ancora a cercare davanti, stavolta Pisciotta, sempre Scalia, continua il ping pong tra le due squadre, lotta Pisciotta, sporca il pallone che stava per portare avanti Chieffo e quindi gioca il San Vito, ma solo per un attimo. Sciacca con Scalia. Tirone, largo a destra, Moser arriva su questo pallone, cavalca la fascia destra il brasiliano, ancora Moser bloccato, Garufo poi sporca questa palla, ci può essere lo spazio per il tiro per Tirone, per non il gioco di pallone, ancora Rallo a cercare Deliz che ha già scaricato per Licata, Mancino a cercare il cross, arriva a rimorchio Tirone che colpisce male, anzi neanche colpisce perché si confonde con il secondo controllo involontario, commette fallo, calcio di punizione 0-0 ancora tra San Vito e Sciacca, arrivati al 29esimo. Va lontano Ndiaye a cercare la corsa avanti di Pulades. Scalia arriva in anticipo un'altra volta qui la Commare che si è praticamente dato il cambio con Pulades lì sulla fascia destra in attacco con questa azione. Adotti dietro dalle parti di Ndiaye, ancora lui, Ndiaye corre, Ndiaye Mancino che però non può impensierire un portiere come Elesai che andrà a battere la rimessa dal fondo, ancora Vito Albanese, Antonio Elesai, 30esimo. Deliz va dietro dove c'è ancora una volta Pierce che vuole un rilancio lungo, San Vito che sta portando avanti una pressione forsennata, adesso Guaiana aspetta il sinistro di D'Amico bloccato da Elesai, grande pressing del San Vito che ha portato a liberare D'Amico, adesso ancora la Commare, c'ha 4 polmoni il numero 2 che va con questo destro impreciso, ma comunque è un San Vito che sta pressando, è un San Vito che vuole trovare la via del gol, ma lo Sciacca è compatto e per ora con Elesai batte questa rimessa, sentite a sinistra i tifosi dello Sciacca, a destra quelli del San Vito, è un tripudio di emozioni, il comunale 31esimo. Moser ancora Bruno Moser, vincere in palla nel secondo, può giocare quindi Ndiaye a cercare Touré, riflette quindi il San Vito, ancora Touré a scambiare con Ndiaye e soprattutto con un Mustaccia sulla linea dei difensori per cercare di portare avanti il primo input a questa azione. Occhio a Ndiaye, ma quello che vuole Ndiaye poi allo scambio non lo ottiene, allora ancora una volta Bruno Deliz che può girare per Garufo, ancora Rallo a sinistra, Licata stoppa, può andare lontano Pisciotta, intercettato da Touré,
giocare Sandu. Più ortodosso in questo caso cercare Guaiana, la stoppa però questo pallone Rallo, che adesso può anche arrivare a controllare Elisai al rilancio lungo, questo si impegna un po' di più, lo prende di testa Chieco ma regala la palla a Telis che può ripartire in contropiede. Telis aspetta Licata, passaggio impreciso, c'era comunque la Commari in zona, rimessa per il San Vito. 33esimo. Telis perde il pallone, ripreso da Mustaccia, ancora la Commare, quindi a cercare dietro Sandu, rilancio per Licata, la riprende però il San Vito ancora con il numero 9 Guaiana che sta dando una mano importante ai suoi in fase di primo lancio, questo ruolo di pivot. Riprende palla lo Sciacca, un po' di confusione nei pressi del pallone dove prova a spadroneggiare Telis, ancora con la sfera tra i piedi. Bruno Telis alla fine deve accontentarsi di lasciare la rimessa laterale al San Vito. 34esimo, c'è una discussione tra il signore della porta e Bulades, c'è anche un po' di parlè con il mister Colombo per quanto riguarda il direttore di gara. Può giocare quindi il San Vito ancora con Iaia, Sadotti, Iaia, Touré, scambia Chieffo, Sandu, aspetta Sandu, va adesso con il sinistro, tocca a sua volta Scalia a lottare ancora al centro del campo, qui Tirone e Chieffo. Tarantino lo mantiene in possesso, può sporgersi un po' più avanti lo Sciacca, adesso era un pochettino più morticcia, prova subito Garufo a farmi cambiare idea e non è male l'idea a sua volta qui di Garufo a cercare davanti Mangiaracina, che deve farsi vedere forse un po' di più per cercare di raccogliere più palloni possibili. Allontano Touré a cercare ancora la corsa di Guaiana, la riprende però Elisai, adesso stoppa Garufo. Rischia un pochettino Garufo, pressing asfissiante del San Vito in fuorigioco qui D'Amico, ma Tarantino comunque aveva ripreso per un attimo il possesso. Capito che con quei 4 davanti è pericolosissimo in fase di prima pressione. Sciacca che deve essere un pochettino più sciolto, più libero di far girare questo pallone, ha le qualità per farlo. Ancora Moser quindi a cercare proprio Tirone che voleva mettere in corsa Mangiaracina, Ndiaye lo copre e ottiene anche il possesso, ancora Ndiaye lotta con il mancino, va lontano, c'è sempre Scalia che stoppa, colpisce poi completamente nel volto D'Amico. Questo fa male perché bella pallonata da pochissimi centimetri con questo freddo non è mai una cosa bella da ricevere, anzi tutt'altro. Va subito a scusarsi Alex Scalia, ovviamente non l'ha fatto apposta, due ragazzi molto giovani, Scalia e D'Amico. D'Amico ha avuto un po' quella partita che ha cambiato la situazione in casa San Vito con la doppietta siglata contro il Montelepre. Dopo la partenza di Di Giorgio c'era un buco a centrocampo e lo sta ricoprendo perfettamente D'Amico, che ha fatto appunto quei 2 gol da mezzala, da incursore puro
nel corso della gara contro la formazione Monteleprina. Intanto pallone che non rotola in questo momento al campo comunale di San Vito, 37esimo in corso dei 45 previsti per questo primo tempo. Un po' di sangue che esce dal naso di D'Amico, colpito proprio in quella zona del corpo da questo tentativo di chiusura di Scalia, che voleva più che chiudere in realtà aprire, iniziare un'azione nuova ancora con D'Amico. San Vito per ora in 10, quindi con l'uscita del giovane centrocampista sanvitese. Qua errore incredibile di Pierce, che non si intende con Rallo, può giocare quindi il San Vito con Guaiana. Ancora Guaiana, deve lottare il numero 9, lo scambio ancora a favorire l'ingresso di Sadotti, poi ancora Sadotti. Iaie pronto per rientrare D'Amico, medicato allo staff sanitario del San Vito. Qua rilancio a vuoto da parte della formazione di casa, allora può andare Elesai. Scalia, Moser a cercare davanti il pallone, Ndiaye lo mette fuori. Scalia, Tranta a cercare la corsa di Maggioracina, c'è anche Pisciotta in zona, esce il San Vito ma c'è ancora Garufo, insiste l'ex, va dove c'è Moser, Scalia prende il pallone e lo manda subito al centro dove Teliz non arriva a controllare, ancora Teliz, scarica per Licata che prova il mancino, alto, l'idea non era male di Scalia, forse c'era un fallo su Moser, colpito prima di andare al cross. Quarantesimo, 0-0 tra San Vito e Sciacca qui dal comunale, con questo pallone che continua a capitombolare tra Nero Verdi e Granata. Oggi in maglia Granata, appunto il San Vito in maniera anche del tutto inedita rispetto alle ultime partite. E adesso si attende il pallone. Scalia, Pisciotta, tiene il pallone in campo Pisciotta, poi attenzione per correre Tarantino, che è ereditato da 11 di Garzia, che se n'è andato nel corso della settimana. Incredibile anche questa cessione per quanto riguarda il San Vito, che è forzata quando si tratta comunque di campionati dilettantistici, e qua la volontà del giocatore conta anche tanto. Occhio al pallone per Garufo che lo perde, Sciacca chiude bene qui Scalia, allora può andare ancora una volta Pierce, colpito, calcio di punizione, esce con classe Luciano Pierce, ottiene una punizione importante per far respirare al termine di questo primo tempo che sta per concludersi. Conta ancora Guaiana, contropiede che può creare da solo praticamente il numero 9, voleva Bulades, viene fermato da Rallo, ne esce però la sfera, anzi sì, rimessa per il San Vito comunque in posizione pericolosa. La Commare per D'Amico che può giocare, ancora D'Amico, fermato bene da Garufo, triangolo con Licata, poi Teliz, andare lontana a cercare Pisciotta, completamente avvolture ma c'è comunque Iaia alle sue spalle. 42esimo,
Sandu con il mancino andare lontano, ancora la lotta forsennata qui di Tarantino, che sta facendo comunque un'ottima prestazione. Le sai, adesso torna dietro dalle parti di Pierce. A vuoto però mangia Ragina, atterrato Teliz, prova a scappare alle spalle dei difensori Guayana. Pierce deve con calma olimpica cedere questo pallone, lo fa adesso alle parti di Moser. Ancora Moser aspetta, vede arrivare di largo ancora una volta perché centrali Pichot, appoggia Garufo che appoggia Pierce. Sempre Pierce va adesso larga a sinistra dove c'è Licata, ancora Pisciotta, lotta Pisciotta, fermato da Kiev e poi va adesso da Bulades, non gira Romito Bulades, gara molto bloccata ma lo potevamo anche un pochettino capire. Appoggio dietro Licata, poi ha provato a mantenere il pallone in campo, non c'è riuscito. Sa che il pallone comunque è sempre dello Sciacca con Dallo per tornare alla partita. Caruso, passaggio complicato per Elesai. Spinto Pisciotta, atterrato e calcio di punizione. Va lontano Garufo ma deve fischiare il signor della porta e a terra pure Diaye, forse una storta, forse un problema muscolare. Fatto sta che Mister Colombo sta iniziando a mangiarsi le unghie, perché qua c'è davvero il grande rischio che Diaye possa avere qualche problema che possa tirarlo fuori dalla gara, ed è un problema serio perché la squadra di Mister Colombo ormai è ridotta all'osso dal punto di vista numerico. In corsa per finire il primo tempo anche complicato per noi qui in tribuna. Accanto a me sentite urlare i tifosi dello Sciacca, forse anche più forte di quanto non sentiate me. Si rialza ora Diaye, nessun problema che possa comunque condurla fuori dal campo per Abdou Diaye. Quindi lo Sciacca ancora con questo pallone incredibilmente deviato dal vento. Allora Bulades lo può prendere, Bulades aspetta per ricambiare il gioco, continua a camminare col pallone tra i piedi. Bulades controlla Diaye, vince poi deve rendersi lontano, poi Mustaccia non si piglia il retropassaggio a Sandu. Tempo di recupero, credo che recupereremo 2 minutini se non 3 di questo primo tempo per via di infortuni, prima a Pisciotta, poi a D'Amico e infine anche a Diaye. Atterrato Bulades, calcio di punizione, fallo di Alex Scalia. Potrà battere Mustaccia. Aspettiamo il via del direttore di gara. Portano Mustaccia e Elesai rischia Guayana, incredibilmente davanti alla porta non riesce
mettere dentro il pallone. Sembrava ormai essere sulla sfera Lesai, forse il vento, forse un contrasto ai limiti del legale di Guaiana. Adesso il Rapattei è rimesso al fondo, quindi era tutto buono. Guaiana poteva trovare al tramonto del primo tempo la rete che avrebbe portato in vantaggio il San Vito. Allontano Lesai. Scontro tra Touré e Pisciotta, a terra Touré, calcio di punizione ancora una volta per il San Vito. Attendiamo la battuta di questo calcio di punizione per quanto riguarda il San Vito, con Chieffo che gira a destra per la Commare, ancora la Commare, Chieffo lascia scorrere, stoppa questo pallone per qualche minuto e mandare quindi Scalia, ancora Scalia. Adesso il primo tempo con 3 minuti di recupero che sono terminati praticamente poco fa, finisce 0-0, tante emozioni comunque, tanta intensità, tanta pioggia anche qui al Comunale di San Vito. A tra poco. Sono molto emozionato perché insomma ci torno praticamente dopo 1 anno e mezzo. E l'ho fatto riflettendo molto su quello che è stato il mio percorso, il mio periodo qua. Avevo voglia di tornare, avere la possibilità di dire le mie cose con grande serenità. È una bella occasione per farlo di presenza per me è ancora più importante che invece una fredda intervista su un giornale. E dunque ho accolto l'invito che mi è stato proposto molto volentieri e con la voglia di venire, di fare 2 chiacchiere e tornare in una città che comunque sapete bene quanto ci tengo, in un momento molto positivo per il Palermo, dunque meglio di così non poteva essere. Guarda, l'ho fatto prima e secondo me bisogna sempre contestualizzare i momenti, le situazioni, capire il punto di partenza. Io penso che quello che è stato fatto un lavoro in profondità di una squadra che con grande bravura aveva vinto i playoff di Serie C e abbiamo affrontato quello che era una strutturazione societaria, sia a livello proprio di strutture, sia a livello di strutture, a livello di giocatori, di rose, di quello che doveva essere il Palermo. Poi quando hai a che fare con le emozioni della gente che giustamente vuole vedere la propria squadra vincere, non è stato sempre facile, ma penso che è stato fatto un lavoro in profondità per far sì che il Palermo tornasse a essere competitivo, creare le basi per un futuro importante, con la consapevolezza di essere in un gruppo, in una società che aveva le potenzialità per far tornare il Palermo dove merita di essere. E ho fatto quello che per me è stato un lavoro di istruzione molto importante, assumendomi tutte le responsabilità del caso, ma l'ho fatto con l'orgoglio di qualcuno che vuole veramente bene al Palermo e mi sono assunto una grande responsabilità, lo rifarei, nonostante probabilmente non era il momento giusto per vincere subito, ma era un momento di passaggio per creare le basi per poterlo fare. No, perché si è andate a rivedere le squadre, le rose, quello che era l'obiettivo che ci eravamo prefissi il primo anno, quella che era la crescita sul secondo anno, che era quello di sempre provare a vincere, ma era quello che c'era bisogno di certi passaggi, capire certi giocatori come si adattavano alla piazza di Palermo. Io penso che dal mercato di gennaio dell'anno scorso il Palermo abbia alzato gli obiettivi, prendendo giocatori di un certo livello, perché per vincere a Palermo ci vogliono determinate caratteristiche. Noi abbiamo cercato di farlo, valorizzando al meglio la rosa, capendo che certi giocatori potevano esprimere il proprio talento, alcuni l'hanno fatto, alcuni hanno fatto più fatica. Vincere a Palermo è entusiasmante con tutte le difficoltà che questo comporta e di conseguenza c'era un lavoro profondo, in profondità da fare e per me abbiamo dato, io e il mio gruppo di lavoro, attraverso anche la fiducia che la società mi ha dato per quasi 2 anni, creato le basi per far sì che il Palermo si strutturasse, capisse dove potesse agire per migliorarsi sempre e quest'anno sembra che insomma col mercato che è stato fatto quest'estate possa essere forse l'anno giusto. Ma sai, io penso che quando fai questo lavoro la critica fa parte appunto di quello che fai, è giusto accettare, ci sono quelle costruttive, ci sono quelle sterili, c'è chi non vuol capire,
cosa stai facendo in quel momento, e poi come ho detto io ho il grande rispetto per il tifoso, perché alla fine è quello che vive la settimana per vedere la propria squadra. A volte purtroppo non è stato possibile vederla vincere sempre, anche se la volontà era quella di regalare, ma la consapevolezza che era quello che volevo dare, ma che in quel momento non era possibile farlo se non attraverso un percorso di crescita che doveva essere continuo, sviluppato nel tempo, che ha permesso probabilmente anche alla società di valutare tante cose che ho detto dentro la società e per far sì che certe cose potessero essere un valore nel percorso successivo. Come ti dicevo, dal mercato in generale l'anno scorso il livello dei giocatori in acquisizione è salito tanto, quest'anno hanno fatto una campagna acquista veramente importante, dunque ci sono preso tutti i presupposti, il livello dei competitor, dunque le squadre con cui te andrai a giocare, è secondo me un livello che il Palermo nella crescita di questi 4 anni ha pianificato e ha sviluppato meglio rispetto a quello che era allora il Parma, quello che era allora la Cremonese, quello che era la Cremonese rispetto a quello che era il Palermo qualche anno fa. Adesso sicuramente Venezia, Empoli, Monza sono squadre molto competitive, ma la sensazione e la percezione è che il Palermo stia completando un percorso e che ci siano tutte le qualità, le caratteristiche, l'allenatore bravo, i giocatori forti per poter vincere. Perché sono bravi, perché sono competitivi, sanno cosa significa giocare a Palermo e questo fa parte di un mondo molto competitivo. Sapere reggere le pressioni di Palermo, saperci stare dentro è una grande capacità e loro sono qui perché hanno tutte queste attitudini. Sono ragazzi a cui sono molto legato, che a volte ci sentiamo ancora. Comunque auguro loro il meglio per la loro carriera e di vivere magari la grande emozione, perché so cosa vuol dire vincere un campionato di Serie B e andare in Serie A Palermo. Lo auguro a loro e a tutta la città e a tutta la tifoseria. Fantastiche, lo dicevo prima, sono emozioni uniche perché quando torno qua è sempre bello rivedere amici, conoscenti anche, poi l'affetto sempre dei tifosi è davvero impagabile, veramente, nel vero senso della parola, perciò sono grandi emozioni che porterò dentro per tutta la vita. Ecco. Bene, sono sincero, vedo un Palermo forte, un Palermo che spero possa dire la sua alla lunga. Insomma, non voglio dire così, voglio dire il mio desiderio, ecco, è che il Palermo possa ritornare in Serie A subito, il prima possibile, e ha le possibilità per farlo perché la squadra è forte, l'allenatore è preparato, quindi spero sia l'anno buono. Il percorso di crescita c'è stato, ovviamente i tifosi lo so che vogliono vedere subito la squadra a livelli alti, ma c'è sempre un percorso da fare e quello credo che sia stato fatto e ora siamo abbastanza maturi per tornare su. Ecco perché è forte. I portieri ce ne sono 3 di altissimo livello, tutte e 3. E al momento sta parlando Iorone, ne sta facendo pure molto bene, perciò credo che l'allenatore anche ora stanno venendo da 2 infortuni gli altri, perciò non credo che ci sia uno stravolgimento, però insomma tutti possono giocare e tutti possono fare benissimo. Già ridetto anche questo, che sono un fan di Seba perché sono stato uno di quelli che l'ha promosso tantissimo a Palermo, quindi sono convinto che alla lunga possa davvero essere un portiere di altissimo livello, non solo per il Palermo ma anche per squadre davvero blasonate. Tantissimo, sai, quando hai dei difensori esperti che sanno cosa fare, sanno anche aiutarti da portiere, è sempre una sicurezza che hai. Quindi più persone esperte ci sono, più ti puoi confrontare, insomma. I giovani ovviamente fanno sempre comodo perché portano entusiasmo, portano forza, portano linfa nuova, però avere un difensore centrale come Bani, insomma, ti dà tantissimo. Ottimo giocatore, anche lui sarà sicuramente un giocatore di grande prospettiva, ma chiunque in questo Palermo è stato costruito veramente bene, penso che alla lunga davvero possa toglierci davvero tantissime soddisfazioni. L'ho detto prima, credo Iorone al momento, se non capita qualcosa, cioè qualcosa voglio dire, qualche sconfitta ripetitiva, non credo che l'allenatore andrà a stravolgere troppe gerarchie. Ecco, al momento Jess sta facendo molto bene, quindi penso che parlerà lui da qui alla fine, almeno che ovviamente, come ho detto prima, non ci sia qualcosa di clamoroso.
Direttore, buonissimo inizio per l'Avellino che di fatto è matricola soltanto per modo di dire per quello che si è visto finora in campo. Sì, abbiamo sicuramente impattato bene, anche se in realtà la prima partita abbiamo sofferto, abbiamo fatto tesoro degli errori fatti a Frosinone già nella partita, già nel secondo tempo di quella partita e poi successivamente abbiamo capito un attimino come affrontare la categoria, al di là della qualità, l'Avellino non può prescindere dagli elementi legati alla grinta, al piglio giusto da avere in ogni contrasto, in ogni giocata. Ecco, tra l'altro ha nominato il Frosinone, Frosinone che si trova lassù in classifica. Secondo lei, dopo le prime giornate, si può già delineare quelle che possono essere le forze in campo, soprattutto ai piani alti della classifica? No, secondo me no, infatti è proprio per questo che preferiamo tenere i piedi per terra e continuare nel nostro percorso umile ma fatto di coraggio, perché sappiamo bene che nelle prime giornate, soprattutto alcuni club che hanno delle rose importanti, non hanno ancora, tra virgolette, trovato la quadra, ma alla fine quando ci sono dei valori, i valori usciranno fuori e secondo me adesso inizierà un nuovo campionato con la ripresa. Ecco, visto che siamo a Palermo, parliamo appunto della formazione di Inzaghi. Sicuramente l'avrà guardata giocare. Che impressione le ha fatto e quali possono essere le prospettive, soprattutto le rivali per la promozione? No, tra le grandi il Palermo è una di quelle poche società che mi ha già dato l'impressione di essere una squadra già ben quadrata, infatti ha avuto subito un impatto importante, ma al di là della qualità del gioco si vede proprio che hanno spessore e hanno le qualità giuste secondo me per raggiungere i loro obiettivi.
vicini a ricominciare qui dal comunale di San Vito Lo Capo, 0-0 per ora il punteggio tra San Vito e Sciacca. No, ora scampa, buone. Scampate, Attendiamo appunto che inizi la partita, tanta pioggia, tanto vento, sentite anche la passione dei tifosi dello Sciacca che sono qui vicini alla nostra postazione, anche quelli del San Vito sono sicuramente in ottimo numero. Adesso attendiamo che possa ricominciare la partita, non è sicuramente la condizione migliore per giocare, tempo da lupi diremmo qui dal comunale di San Vito. In porta Sandu per i padroni di casa, poi difesa composta da Turen, Diaie come centrali, a destra la Commara, a sinistra Sadotti, Meliani, Chieffo e Mustaccia, tre quarti campo composta da D'Amico, Bulades e Tarantino, punta centrale in questo momento Guaiano. Quanto riguarda invece lo Sciacca, in porta Ilisai, difesa composta da Scalia e Pierce come centrali, a sinistra abbiamo Rallo, a destra abbiamo il buon Moser, centrocampo composto da Teliz, Licata sulle fasce, invece centrali Garufo, e in questo primo tempo abbiamo visto giocare molto anche in quella zona di campo Tirone, davanti a tutti Mangiaracina e Bisciotta. Riprendiamo quindi la partita qui dal comunale, tempo ancora da lupi, pallone per la Commare che andrà a battere. Prende palla Pierce, adesso pallone che è buono per lo Sciacca. Noi ci scusiamo per la qualità dell'immagine e dell'audio che non sarà delle migliori, ma tra il vento, la pioggia non è sicuramente facile per le infrastrutture che abbiamo consentirvi di poter accedere a un servizio fenomenale, come comunque siamo abituati a fare, bisogna dirlo anche qui sul nostro canale di Sportisti, che è sempre pieno, colmo di appuntamenti. In questo momento in campo altre due gare di eccellenza che vi invitiamo a seguire. Oltre a questa non so là com'è il tempo, però speriamo sia migliore di San Vito. Occhio, questo rilancio con Sandu che viene preso anche in controtempo, l'ultimo tocco è di un giocatore del San Vito, quindi sarà calcio d'angolo, può salire lo Sciacca, vediamo. Anzi, indica dopo la rimessa con i piedi per Sandu, il signore della porta. Pallone per Sandu, la Commare, va lontano la Commare, pallone che sarebbe buono per Bulades e così scivola, la riprende quindi lo Sciacca con Garufo che cede subito la battuta a Licata. Bulades, la Commare, Mustaccia, dietro per Diaie, pallone ancora avanti con il tocco di Guaiana, può andare quindi Bulades, ancora il numero 7, preferisce andare lungo linea per la corsa di D'Amico, pallone deviato qua da parte di Tirone, quasi nella sua porta, calcio d'angolo. Corner per il San Vito, andrà Mustaccia alla battuta. Corre verso di lui Tarantino, ma credo che Mustaccia preferirà andare verso la porta o quantomeno verso l'area piccola. Può andare ora Mustaccia, cross al centro, esce bene Moser, può quindi insistere lo Sciacca ora con questo contropiede potenziale con Pisciotta che vince il mismatch fisico con due avversari, fallo di Chieffo, potrebbe anche essere ammonito il numero 5, preferisce invece ancora andare con la via dell'indulgenza il signor Della Porta. 49esimo in questo momento, è ancora 0-0 tra San Vito e Sciacca.
Destro che va in area di rigore, esce un'altra volta Ndiaye, occhio però a Mangiaracina che si accontenta della touche. Si attende che Pierce si allacci i ferri del mestiere e poi si andrà con la battuta di questo rinvio con le mani per quanto riguarda Delic, che arriva in aria, esce un'altra volta il San Vito, Garufo la rimette buona, poi non c'è nulla. Scontro tra Pisciotta e Chieffo, lotta ancora lo Sciacca con la corsa qui di Bruno Moser, poi destro di Trallo che sta per diventare pericoloso. Per il San Vito può battere Bulades sotto la nostra postazione, ma qualche metro Bulades, poi alla fine la cede alla Commare, andrà con le mani il numero 2, ancora cercare Guaiana che lotta, Guaiana 2 volte, ultimo tocco di Guaiana con il braccio, allora calcio di punizione per lo Sciacca, 51esimo che inizia adesso, ancora manca tantissimo alla fine della partita, un punto che comunque farebbe comodo entrambe, contando che entrambe sono lì davanti in classifica, però è una classifica molto corta, fino a Castellammare praticamente sono tutte lì in pochissimi punti. Ieri abbiamo anche visto la vittoria della Don Carlo Misilmeri per 2-1 sul campo della Parma, l'ultimo con la rete finale segnata dai ragazzi di Mister Napoli, e quindi giustamente anche questo risultato spinge sia San Vito che Sciacca a trovare i 3 punti oggi. Più pesanti sarebbero per lo Sciacca, contando che siamo su un campo nemico e soprattutto dopo la fatica di mercoledì di questa semifinale portata a casa contro il Partinico Audace per quanto riguarda la Coppa Italia d'Eccellenza, fase regionale. Ovviamente è un po' più complicato per i ragazzi dello Sciacca magari mettere bene a posto le batterie, aver ricaricato le pile nel corso della settimana. Certo che però anche il San Vito ha pochi effettivi in distinta e quindi è una gara che si giocherà molto sulla coperta corta che hanno entrambe le squadre, di numero per il San Vito, di energie fisiche invece per lo Sciacca, ed è qui che in entrambi i casi subentrano quelle mentali che possono fare la differenza. La Commano cercare una volta Bulades, lo scambia, cercare a sua volta Guaiana che non riesce però a completare il triangolo, poi Ndiaye lotta, spunta un'altra volta Sadotti, assieme a lui c'è Chieffo, il pallone però è buono per Tarantino, ancora Sadotti, rischia Sadotti, riprende il palla con un fallo lo Sciacca, protesta il giusto, Pisciotta, anche il mister Broccoleri lo invita a tornare nella zona da campo a difendere. Scalia Staccia, riprende palla, può ripartire contro San Vito, ma viene subito stanato dal rientro portentoso di Tirone. Qua a terra invece un'altra volta Bulades, non nulla da segnalare per il signor della porta, anche se Romito Bulades è rimasto a terra dolorante, l'eroe della trasferta di Castellammare 8 giorni fa, trasferta ovviamente si va per dire c'è una 60 di chilometri, ma comunque sono due squadre che fanno parte del florido programma del calcio dilettantistico traplanese, e nel derby ad avere la meglio è stato Romito Bulades con una doppietta fenomenale con 2 gol d'autore che hanno trascinato la squadra nel derby contro il Castellammare. Qua cambia tutto invece Mustaccia, esce bene Moser, rischia Chieffo, lotta con lui Delic, poi l'ultimo tocco qui è di
Mangiaracina, e quindi rimessa per il San Vito, che può respirare con la comanda. Mangiaracina cambia il gioco, ma viene fermato da D'Amico, che può andare. D'Amico in mezzo a una serie di maglie verde e neri, ancora D'Amico, si appoggia a Bulades, cross al centro, esce in qualche modo lo Sciacca, con Guaiana che era pronto a convertire questo cross in gol. Sempre Pierce, Sciacca adesso un pochettino più sui remi. Pallone che arriva alle parti di Sandu, che lo prende con i guantoni e adesso lo ripristinerà sui piedi di qualche suo compagno. Stoppa il pallone Guaiana, chi lo sporca a sua volta invece Licata. Ancora Teliz, può girare il pallone, lo fa bene. Elesai chiama la sfera, Mascalia è più destro, riesce a prenderla, va a destra dove c'è il suo compagno Garupo, poi Pisciotta, molto basso ora Pisciotta, Garupo prova a scambiare con lui, non riesce però nell'impresa. 55esimo. Molto corto, infatti è stato rispettato il regolamento qui da Sadotti, rimessa cambiata, il pallone adesso è buono per lo Sciacca. Lotta Andiaie qui, il fallo è calcio di punizione, forse c'è anche il tempo del primo giallo. Resta per il momento la pioggia, rimane il vento, rimane il calore dei tifosi dello Sciacca e del San Vito, non è per i padroni di casa che possono girare la sfera. C'è Bulades che va a vuoto, Licata, gira, c'è Teliz colpito, non c'è nulla da segnalare però in questo caso a parte del direttore di gara. Allora ancora la Commare, colpito a sua volta anche la Commare, calcio di punizione, fallo subito qui dal giocatore del San Vito. Allontano Touré, lotta Guaiana, riesce a stoppare questo pallone, a mandare avanti D'Amico, poi Licata, lotta a sua volta anche lui. Guaiana stoppa il pallone, aspetta Mustaccia, può scambiare Mustaccia, il pallone viene ripreso da Pierce sul pallone, ancora il San Vito, e allora Guaiana aspetta rinforzi, sceglie Bulades, ancora lui, Bulades per D'Amico, traversa! Scheggia la traversa D'Amico con un tiro incredibile che aveva tratto in inganno Elesai. Scalia. Scalia va lontano, Sandu rischia. Un'altra volta deve correre all'indietro del pallone perché prende uno strano effetto quando viene rilanciato.
10, va dove c'è Bulades che riesce a resistere alla carica avversaria. Ancora una volta Bulades può andare. Secondo Legno colpito comunque a San Vito oggi dopo il palo proprio di Romito Bulades. Adesso D'Amico prova ad andarsene, c'è il fallo su di lui, calcio di punizione. Andiamo la battuta, c'è Bulades, anche a lui col mancino Bulades e Elesai, calcola bene la parabola di questo cross di Elesai, di Bulades, pardon, bravo quindi qui Elesai. Adesso qua non si intendono Pierce e Rallo, non è la prima volta oggi, e allora può giocare Guaiana, il palo ce lo vieta di guardare qui un'altra volta. Guaiana sta lottando la Commare, ancora la Commare, Mancino prova a liberarsi lo spazio per andare in rovesciata Tarantino, alla fine Elesai potrà andare a battere questa rimessa con i piedi. 61esimo qui sul manto sintetico del campo comunale di San Vito, c'è fuori gioco di rientro qua, in realtà da un bel po' la bandierina del signor Leoni. E adesso non è per Ture. Qua Ture scambia con Cheffo, poi ancora Guaiana, Bulades, voleva il tacco per Guaiana, non lo serve però, ma l'ultimo tocco è di Rallo e quindi può giocare il San Vito. Già aveva dato per morta questa azione Bulades, in realtà è tutto giocabile ancora per il San Vito. Qua colpito un'altra volta Guaiana al collo, Mangiaracina prova a servire il suo compagno più avanti, ovvero Moser, preciso però il pallone, allora può andare San. Il portiere del San Vito, pallone che arriva al centro del campo, può giocarsela Guaiana, colpita al volto da Garufo, non c'è nulla da segnalare, poi riprende palla ancora la squadra di casa con la scambio tra Mustaccia e D'Amico. Bulades poteva arrivare, riesce adesso ad ottenere il pallone, forse c'è qualcosa da dire, da ridire per il direttore di gara, tutto regolare, può andare la Comma. Qualcosa qua a fischiare Ture, poi Santu stoppato il pallone che stava cercando di far passare Tarantino da Scalia, ancora nessun cambio né per il Santu né per lo Giacca, siamo al 64esimo e 0-0 ancora il punteggio.
da parte di Delic. Siamo al 65esimo della partita. Ora Delic potrà andare a cercare al centro qualcuno di Aie, Lestro, poi Garufo, non precisissimo, ancora Delic, ripreso da Santo. Sta per chiudersi adesso. Ricordiamo che il campionato di eccellenza servirà un turno di pausa nel corso delle festività natalizie. Settimana prossima torneremo ad raccontarvi i campionati che ci piacciono a noi, quelli del calcio nostrano, quelli del calcio dilettantistico siciliano. Torneremo a farlo a partire dal weekend del 3 e del 4 gennaio del 2026. Mette giù il pallone Sandu e poi ha ricevuto un colpo e infatti continua a fare con il guanto chiaro gesto che ha ricevuto una fitta, un dolore importante. Torna di nuovo a piovigginare qui al comunale. Pallone è ripreso adesso dal San Vito dopo questo calcio di punizione a favore della squadra di mister Colombo. Colpito Sadotti e c'è il primo cambio della gara. Capitan Licata al suo posto. Vediamo adesso prenderà a parte la fascia capitano, che mi sembra che saranno affari di Dario Garufo. Cerchiamo di capire chi è entrato a posto del capitano. Si tratta di Domenico Daleo, esterno. C'è un pochettino di ricambio naturale di Licata, del Licata visto oggi almeno. Daleo, un giocatore dalla velocità fenomenale, sicuramente sarà un fattore nel corso di questi minuti finali di gara. Occhio però a Mustaccia, prova a passare, il pallone è uscito e l'ultimo tocco è anche del numero 10 del San Vito, 62esimo in corso dei 90 previsti. Siamo oltre la metà anche del secondo tempo. Adesso di nuovo Bulades, ancora per D'Amico. D'Amico lotta sempre D'Amico, si gioca ancora, ha trattenuto il pallone, anzi l'ha colpito con il braccio D'Amico, scatenando la rabbia dei tifosi del San Vito, accorsi qui al comunale per guardare l'ultima fatica della squadra di mister Colombo nel corso di questo girone di andata del campionato di eccellenza. Ancora tirone dietro per Scalia. Scalia, ottimo il pallone per Daleo più che per Pisciotta, non riesce per arrivare Domenico Daleo nonostante la sua velocità. Mandare Sandu, 69esimo. Chiama rilancio lungo il portiere del San Vito, allora corrono anche i difensori, a base il baricentro lo Sciacca, lo alza, la formazione di casa. Sandu prende la rincorsa battendo più volte i piedi verso il terreno, alla fine il pallone è buono per lo Sciacca solo per un attimo perché Mangia la Cina, viene bloccato. Rallo, Mancina a allontanare, Daleo è in posizione di fuorigioco, era out,
rispetto alla linea difensiva, al quartetto del San Vito. Domenico Daleo che già si sposta in campo, subito pronto a dare fastidio a Giscader Touré, che batterà, anche se continua a guardarlo con una sorta di cenno di sfida. Rimane lì Daleo, deve fischiare comunque il signore della porta, e si è allontanato Daleo e Touré trabatte. Bulades mantenne il pallone in campo, c'è comunque la Comare, scambia con Daleo con Mangioracina, può correre il 26 largo a sinistra, fermato dalla Comare. Ancora Sciacca che potrebbe trovare adesso il Jolly, potrebbe portare 3 punti importantissimi in chiave campionato con Teliz. Le giocate di Teliz che si libera, a rimorchio arriva Garufo che deve appoggiare Scalia, non controlla subito ma comunque scodella avanti a cercare rinforzi. Non c'è però questo passaggio per Moser, e allora 71esimo in corso, i 90 previsti. Sandu continua a perdere tempo perché c'è un problema col pallone, e allora ha cambiato l'oggetto della contesa. C'era un problema con il pallone che stava utilizzando Yon Sandu, e allora adesso è da lontano. Pallone rilanciato, la prende Elesai. Pierce, Dallo, Daleo, sempre Daleo, giocata di Garufo, ha ripreso per il pallone Tarantino che sta rimettendo il contropiede, fallo, è probabile giallo per Alex Scalia. Poi c'è un contrasto con Guaiana, giallo anche per lui. Guaiana è andata a dire 2 paroline a Scalia, l'ha spinto, è rimasto a terra il giocatore monrealese, e adesso giallo per entrambi, Scalia per il fallo tattico fatto su Tarantino, Guaiana per questa reazione sconsiderata. Adesso attendiamo la battuta di questo calcio di punizione, il primo giallo per parte, i primi 2 cartellini quindi della gara, molto corretta, molto giusta, forse un po' troppo educata le 2 squadre che non hanno avuto quella spregiudicatezza che spesso ha contraddistinto comunque le loro partite. Attendiamo la battuta di Kiev, la Comare non parte, almeno non vorrebbe, neanche i 2 centrali Abdou Ndiaye e Aziz Kader Touré. Sarà quindi compito di Kiev andare il più avanti possibile, anche se lo San Vito non è tanto sbilanciato. Kiev comunque prova il destro, cercare Bulades, largo Bulades, controlla e può creare, ancora Bulades, lo scambio con Mustaccia fermato da Dale, e poi Tirone non controlla, spunta un'altra volta il San Vito, a vuoto Guaiana, può riandare avanti lo Sciacca, Ndiaye non è preciso, si appoggia dietro, Sandu, Teliz, sporcato il pallone alla Mustaccia e poi Bulades manda in porta Guaiana, troppo lungo il servizio di Romito Bulades con Elesai che può fare quello che vuole di questo pallone. Già c'è tutto, già nella metà campo del San Vito, con Garufo che va lontano a cercare un'altra volta la corsa di qualcuno dei suoi compagni. Quel qualcuno era Riccardo Mangiaracina, ma l'ex giocatore della Vibonese viene bloccato dall'uscita di Sandu che adesso andrà con il sinistro. La Comare, Teliz riprende il pallone ma solo per un attimo, poi
atterrato qui Mustaccia, calcio di punizione per il San Vito. 75esimo, manca un quarto d'ora più recupero alla fine della partita. Occhio qua, adesso voleva un fallo, non ottiene niente. Alla fine Elesai, rilancio lunghissimo, Elesai a cercare qualcuno dei suoi compagni, la prende Sandu da un portiere all'altro, vediamo se il ping pong continuerà. Adesso tocca a Yount, Sandu che sembra più intenzionato a cedere passo calmo questo pallone, poi la mette giù e adesso andrà con il sinistro a cercare sempre Guaiana, che fa sempre la lotta lì sulla tre quarti campo con il centrale di riferimento, in questo caso Pierce, che viene da una prestazione importantissima contro il Partini Caudace, che ha tenuto prima Mendes e poi Macaluso, molto buoni. Ora occhio però a Tarantino, sempre Pierce a fermarlo, ma c'è sempre lui, Guaiana in aria, Salumetta, Guaiana colpito, non c'è niente, e allora può andare lo Sciacca ancora con Carupo, stavolta sì che c'è fallo a terra per la Mustaccia. Deliz, Scalia, riprende palla il San Vito ancora con Mustaccia, Mustaccia per Bulades, può insistere Bulades, larga destra, ancora Bulades mette il cross al centro e Elesai. E a terra un giocatore dei padroni di casa, aveva provato Bulades a fare qualcosa di importante su questa azione. È chiamato staff medico, non abbiamo capito di chi si tratta, usando Tarantino, statando la zona di campo e che la posizione. 78esimo, 0-0, San Vito e Sciacca, questo tempo da lupi al comunale di San Vito, il calore dei tifosi, una gara bloccata sul ghiaccio del comunale, si rialza ora, vediamo se è proprio Tarantino, no, D'Amico, magari sarà lui a essere il primo sostituito di Mister Colombo, non c'è tanta scelta in panchina, c'è Commenti, c'è Ramaggio, ma hanno un ruolo differente rispetto a quello che sta facendo adesso D'Amico. 12 alla fine. Scalia, non è che non passa, questa volta viene colpito, entra a viaggio deciso, può giocare San Vito, si è ristabilito Tarantino, poi per Bulades che era in posizione irregolare, sembrava buona, si lamenta Rovito Bulades, sembrava buona, sembrava, poi decide ovviamente il direttore di campo. Continua per il pallone, imbuca a destra questa opportunità per lo Sciacca, rimane lì davanti la formazione ospite che vuole trovare il gol del vantaggio quando siamo ormai nelle parti conclusive di questa gara complicata, ma che ancora non trova un chiaro finale, un chiaro copione. Teliz sul punto di battuta di questa rimessa con le mani, ancora Bruno Teliz, a lungo, non c'è lo stacco, c'è Moser che ha provato in aria, non ha avuto però il killer instinct, qua poi tentativo lunghissimo di Garupo con Sandu che comunque aveva provato a tuffarsi per testare magari le sue qualità.
qualche modo a mantenere sempre buono il pallone, ma c'era una posizione di fuorigioco, se non un fallo commesso proprio dallo stesso Guaiana. Scalia lascia andare Scalia, fuori gioco di Daleo sul braccio del signor della porta, non è quindi col il braccio ovviamente, quindi rimessa il campo del pallone che starà per essere effettuato in questa posizione per Touré, va lontano, ancora Touré, stoppa giù Deliz, va lontano da Leo, non segue il triangolo tra Mangiaracina e Tirone, Deliz comunque riesce a riciclare il pallone, ancora Pisciotta, cercare da Leo, tutto buono, imbucata ottima, da Leo mette al centro la Commare, calcio d'angolo. Batterà Garufo, 82. Che arriva adesso al centro, Santu preso in controtempo, comunque risponde e c'è un fallo ai danni del portiere del San Vito su questo rilancio di Garufo da calcio d'angolo. Garufo va andare a capire quello che è successo, Santu è rimasto a terra proprio per un contrasto. Adesso cerchiamo di capire anche noi l'entità di ciò che è capitato a Yonut Sandu. Rusconi è già out per infortunio, anche se poi Sandu mi sembra ormai in fase di ripresa, forse sta solamente cercando di passare al secondo, perché il punto, come dicevo, sarebbe più importante forse per il San Vito, contando la situazione nella quale si trova la squadra di Mister Colombo dal punto di vista numerico, che per lo Shakhtar, che ha ambizioni sicuramente più importanti e ha una squadra davvero fenomenale, ma deve cercare di essere più cinica nei momenti che serve. E adesso tocca a questo finale San Vito Sciacchia, 83esimo qui ai piedi del Monte Cofano, che per ora è ricoperto di pioggia e quindi può andare Sandu. Male, non Sandu che chiede scusa ai suoi compagni, ancora Sciacca che sembra essere la squadra che vuole più far cambiare il punteggio in campo. Garufo, Scalia, vanno a cercare ancora una volta la corsa di Pisciotta, a sua volta è buona la sfera per Mangiaracina, Tirone si concentra, Tirone rimette buona la sfera, Santu si accorge che ormai la porta è finita e allora non va all'intervento. Errore in fase di battuta per il San Vito, Sciacca che sta cominciando a pressare forte la squadra di Mister Colombo, sta cominciando a chiudere nella prima metà campo e occhio perché tutti i risultati sono possibili adesso. Da Leo, Scalia, va Scalia, non c'è fallo su di lui, contropiede possibile per il San Vito, Pulades è in aria, Pulades aspetta rinforzi e c'è l'autogol, il San Vito è avanti con l'errore da parte della difesa dello Sciacca, Pulades mette il pallone al centro e c'è la deviazione finale di un giocatore nero-verde, 1-0, 85.
provato a mettere dentro il pallone, mi sembrava proprio Alex Scalia, visto che c'era un 3 a completare il numero del giocatore che ha colpito Elesai, e 1-0 per il San Vito nel momento nel quale lo Sciacca sembrava intenzionato a portare i 3 punti a casa. Ancora San Vito con Mustaccia che ha ripreso il pallone, ma solo per un attimo, quando mette fallo Mustaccia non viene segnato, forse dopo verrà ammonito. Ancora Teliz, finale rovente qui nel ghiaccio del comunale di San Vito, che ha visto avanti i suoi, che adesso sono vicini all'impresa. La compare ancora a lottare, Bulades può andare su questo pallone, Pierce in qualche modo comunque ci mette la capoccia d'amico, Teliz per Daleo, può andare lo Sciacca con Mangiaracina, esce perfettamente il Diaghe, che poi viene anche colpito al volo. Autorete per ora sta decidendo l'incontro. Diaglia a terra, non credo che avrà intenzione di rialzarsi presto, ma Blu Diaglia prescinde anche al colpo brutto che ha subito. Tutto il cuore di una piazza con la corsa di Robito Bulades, un'altra volta decisivo, se così dovesse finire la partita con l'assist per l'Autorete. Però sta decidendo l'incontro. Sopraffino, magico, fantastico, e questo in eccellenza è un ottimo punto di partenza. 1-0 per il San Vito, siamo alla fine della partita. Diaglia a terra per quasi un minuto prima che si tappa un recupero mostro. Che è una lunghissima gittata. C'è un cambio per il San Vito, è pronto a entrare il numero 15 Ramaggio, esce D'Amico, e allora ovviamente assetto difensivista per Mister Colombo, esce un trequartista, entra un difensore. Soltanto che Chieffo, mediano, oggi impiegato in quella posizione, così come già qualche settimana anche lui, il ruolo, farebbe il difensore. Esce D'Amico, vedete, questa mente camminando fuori al campo, Teliz, pallone al centro, lo stacco Sandu. Aveva provato Pierce, ma Sandu si è fatto trovare pronto. Rischia un'altra volta lo Sciacca con Teliz, cambia ancora a vuoto, può andare adesso tirone a destra dove Moser però perde la sfera e commette fallo. L'opportunità di Moser, 90esimo, e 5 minuti di recupero, 5 minuti di recupero alla fine della partita. Siamo entrati adesso al 90esimo, al momento tra 10 secondi inizierà il recupero, stanno 5 minuti a partire da ora. Una gara bloccata, il tempo non ha aiutato le 22 squadre in campo, entrambe con il
importanti defezioni, lo Sciacca, a parte l'assenza di Retucci, Caternini, giocatori che fanno praticamente il reparto da soli, potremmo dire. A parte questo, lo Sciacca è anche una squadra che ha fatto 270 minuti nello spazio di 7 giorni, non subendo quasi mai gol se non poco fa. Ora occhio ancora a Bulades, sempre l'uomo più pericoloso del San Vito, Romito Bulades, che sta tornando sui livelli che ha fatto vedere nel corso delle ultime annate qui a San Vito. Occhio perché il pallone passa, palla nella difesa del San Vito, c'è Mangiaracina che colpisce il Diaie. Mangiaracina ha avuto l'occasione per pareggiare, azione confusa dello Sciacca che ora può battere questo calcio d'angolo quando siamo entrati nel secondo minuto di recupero. Continuano a far festa i tifosi dello Sciacca, ma il punteggio non gli sorride e loro lo sanno. Prova a caricare i suoi, pallone che arriva in aria, esce il San Vito un'altra volta, Deliz pensa al tiro, stop il pallone, può andare Deliz, sinistro a cercare un'altra volta le fasce dove sta stazionando Rallo che mette un altro sinistro al centro, Pierce la tocca per ultima e Sandu poi sbeffeggia anche gli avversari con un tuffo velleitario. Sul cronometro di gara all'85esimo aveva segnato nella sua porta lo Sciacca e il San Vito ora vuole conquistare punti. Sandu sistema millimetricamente il pallone sulla linea di porta, proprio sulla linea dell'area piccola della sua porta. Pinaccio che si blocca nella tre quarti campo del San Vito, stranissima parabola un'altra volta. Roberto sta iniziando di nuovo, come ha fatto praticamente quasi incessatamente nel corso della partita, a farsi sentire. Elesai, bilancio lunghissimo a cercare Daleo, troppo lungo il pallone di Elesai, vorrebbe la sfera da Sandu, la ottiene. Non gli piacciono alcuni palloni che sono disponibili. 93esimo, arrabbiatissimo Sandu, non sappiamo il motivo, ma vediamo il suo disappunto, forse la carica, la grinta, l'adrenalina di questo finale. 93esimo che sta per chiudersi, mancano 2 minuti alla fine. Il San Vito per resistere, ottenere 3 punti micidiali, lo Sciacca per evitare una beffa. Diaie, deviazione di Deliz, pallone che passa, ce l'ha Elesai e controlla, ancora Elesai, destro, fermarsi dalle parti di Pierce che ormai fa la punta. Un gol in campionato, 2 in coppa per Luciano Pierce e lui la scelta dell'ultima ora per mister Bruccoleri. Qua Scalia deve stare attento, va lontano ma prende il pallone Chieffo e allora occhio ancora Luca Schieffo che aspetta, forse vuole mandare il pallone vicino alla bandierina, può aiutarlo Bulades ma è troppo impreciso il passaggio di ritorno. Elesai, un'altra volta in maniera imprecisa. Il San Vito sta riuscendo nella sua impresa. La Commare si aggiusta i ferri del mestiere. Manca 1 minuto alla fine. Andrà la Commare. Guaiana. Colpi di testa a favorire Elesai che adesso chiede a tutti di andare a riempire la metà campo avversaria. Bilancio lunghissimo di Elesai, arriva alle parti di Pierce che controlla, non riesce a farlo, mantiene il pallone in campo ma riesce a spazzare a sua volta il San Vito. Ancora Scalia che rimette il pallone in aria dove c'è Daleo, la prende Touré e regala un calcio d'angolo allo Sciacca. In questo finale mancano 20 soli secondi alla fine. Occhio a Garufo, lo scambio con Daleo che colpisce male ma il pallone è riciclabile dallo Sciacca. Tirone al limite, fermato, può andare il San Vito ma non c'è più tempo. Il San Vito fa un'impresa, decimato, indistinta, trova la vittoria che vale non solo 3 punti ma anche buone feste e una posizione di tutto il rispetto degna
del cuore che sta mettendo Mister Colombo in questo cammino. Lì, nelle parti altissime della classifica, la sorpresa di questo campionato continua a fare faville. Decide la Torete, all'85esimo lo Sciacca esce al campo, conscio del fatto che oggi ha ricevuto comunque tante occasioni, ha subito una beffa nel finale, ma lo Sciacca deve ripartire perché la seconda parte di stagione deve sorridere. E ragazzi, il mister Broccoleri, tra la finale di Coppa e tante altre soddisfazioni che deve togliersi. Formazione Roverde, grazie a tutti per averci seguito, perdonate per questa diretta trastornata da questo tempo, dall'audio, dal video, da diverse parti tecniche di questa live stream. Noi vi ricordiamo che Sportisi tornerà a raccontare il campionato di eccellenza di promozione a partire dal weekend del 3 e del 4 gennaio, e quindi quale buona occasione migliore per farvi gli auguri di buone feste, buon Natale e felice anno nuovo a tutti appassionati del calcio dilettantistico. Un saluto sui piedi del Monte Copano, Lega per rispetto.